signore insegnaci a pregare questa sera ad affidarti la nostra gioia anche se fosse finita nascosta in fondo al cuore aiutaci a custodirla e a farla crescere non lasciarla soffocare quando la tristezza sembra più grande della gioia quante volte siamo accolti con affetto con amicizia con bontà quante persone ci vogliono bene ogni giorno anche oggi il sole e la pioggia la terra il mare e le montagne gli uccelli del cielo e gli animali attorno a noi ci accolgono fin dal mattino insieme a persone che ci parlano ci chiamano ci coinvolgono nelle gioie e nelle fatiche ti ringraziamo signore di questa gioia quotidiana gesù è nato tra le braccia di maria e di giuseppe anche noi nasciamo e siamo accolti ogni giorno è vero che non abbiamo tutto e che ogni tanto ci perdiamo siamo smarriti come i genitori di gesù nel tempio ma sappiamo che si ricomincia e che nulla è perso per sempre signore ogni giorno ci riservi tante piccole gioie ti ringraziamo aiutaci a custodirle nel cuore questa sera donna gioia a chi è triste a chi vede buio a chi è solo e non ha consolazione aiutaci a non essere invidiosi per la gioia degli altri a essere contenti quando qualcuno attorno a noi è fortunato e felice il video sta per terminare spegniamo il telefono o il computer ma continuiamo per un po a pregare ricordando la gioia di maria che riceve l'annuncio dell'angelo visita la cugina elisabetta vede nascere il suo bambino gesù lo presenta nel tempio e lo ritrova dopo un momento difficile di smarrimento contempliamo la gioia che dio padre dà ai suoi figli anche a noi o dio viene a salvarci signore viene presto il nostro aiuto gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amm grazie a tutti